Non è proprio facile disegnare gli alberi, eppure lo facciamo da quando è che eravamo piccoli, anche se i nostri alberi erano forse un po' troppo simbolici. Diciamo che crescendo la nostra ambizione nel disegno è sempre stata quella di avvicinarci di più alla realtà, senza contare il fatto poi che esistono infinità di specie. In questo video tutorial vediamo delle regole base che potrai applicare su qualsiasi tipo di albero che vorrai disegnare, anche senza reference. E allora forza, partiamo subito. Primo consiglio: non tenere la matita come se fosse una biro per scrivere. Al 99% questo tipo di impugnatura ti fa ottenere dei segni un po' troppo rigidi. Lavora con la morbidezza della tua mano e cambia l'impugnatura. Cerca di tenerla più vicina al foglio e di muovere il polso piuttosto che solamente le dita. Noterai che i tuoi tratti diventeranno molto più naturali ed espressivi, anche se all'inizio, quando non si è abituati, tenere la matita così può sembrare molto strano. Se ti allenerai a tenere la matita quasi parallela al foglio, vedrai che i tuoi disegni assumeranno un aspetto molto più naturale, molto più realistico, molto più pittorico. Ok, una volta scaldata la mano, per rendere le cose facili, la corteccia del nostro albero avrà una texture orizzontale o verticale? Quando devo costruire un albero parto dal tronco. Ho detto costruire perché effettivamente per me è costruire un albero e non disegnare. In sostanza lo vado a scomporre in forme geometriche, quindi banalmente il tronco è un cilindro. Questo mi permette di definire la texture, in questo caso orizzontale, che girerà tutto intorno sulla corteccia, e anche come la luce andrà ad influenzare il mio chiaroscuro. Se hai bisogno di un ripasso delle regole, ti lascio il link in descrizione. Mentre disegniamo, ricordiamo che il tronco ha una forma più o meno cilindrica e non rettangolare, quindi piatta. Questo è bene tenerlo a mente, così le nostre linee andranno a costruire piano piano il volume. Così, in base alle nozioni che conosciamo di come si comporta un oggetto in funzione ad una luce, con il chiaroscuro andiamo a dare il senso di rotondità di questo tronco. La luce scorrerà sulla superficie del nostro tronco, in questo caso in maniera abbastanza circolare, come circolare è la sua sezione. E questo è come disegnerei un albero dal tronco abbastanza regolare, perpendicolare al suolo, nella media. Ma vediamo ora come si comporterebbe la luce su un tronco un po' più sinuoso, come il più delle volte capita in natura. In questo caso il chiaroscuro su questa forma non potrà essere come quella di prima, perché prima avevamo un tronco regolare. Noi sappiamo che la luce scorre intorno al tronco, quindi in questo caso la zona più scura seguirà la silhouette della forma. Costruisco con il chiaroscuro questo tronco tenendo conto di questa forma leggermente ad esse. Come stai vedendo, i tratti che utilizzo non sono molto lineari, anzi sono un po' frastagliati, intersecati. Questo perché mi piace dare da subito una texture di fondo che mi dia la sensazione di ruvidità. Come prima vado a creare queste piccole fessure, piccole crepe nella corteccia, seguendo sempre la sezione dell'albero e la sua sinuosità in questo caso. E adesso vediamo come comportarci con la chioma. Una un po' più regolare sulla sinistra e quella di destra un po' a forma allungata, come potrebbe essere quella di un cipresso. E dato che anche la chioma andrà costruita con il chiaroscuro, la prima cosa da sapere è dov'è posizionata la luce e come influisce la luce sulla chioma. In descrizione ti metto il link del chiaroscuro che abbiamo applicato ad un uovo. Se vuoi ottenere un disegno realistico, sicuramente è fondamentale dare la sensazione della tridimensionalità. Quindi, come abbiamo fatto per l'uovo, dobbiamo costruire la chioma tenendo conto delle luci, dei mezzitoni e delle ombre. La parte in alto a sinistra sarà la superficie più illuminata perché è più esposta al sole. Al contrario, la parte in basso a destra sarà la zona meno illuminata, più in ombra. Fai attenzione anche alle tonalità di colore. Ci sono alberi più chiari e più scuri. Con la matita cerca di rispettare questi valori. A sinistra ho ipotizzato un albero da una chioma verde chiara. A destra, nel caso del cipresso, una chioma color verde scuro.
Ma adesso disegniamo il nostro albero. Ho utilizzato questa carta della Fabriano e devo dire che mi sono trovata molto bene. Ha una superficie leggermente ruvida e neanche a saperlo o a farlo apposta, sulla copertina c'è il disegno di alberi. Come vedi sto cominciando a delineare un po' l'albero che ho in mente. Non sto seguendo una reference perché ho voglia di costruire un albero abbastanza spontaneo, fresco. Se guardo una foto rischio di bloccarmi. Come matita sto utilizzando una 4B. Mi piace il segno che lascia su questo foglio leggermente ruvido. Se vuoi utilizzare anche tu una matita molto morbida, tieni la mano molto leggera perché rischieresti di sporcare il foglio con tanta grafite. Adesso c'è un passaggio importante. Come stai vedendo, con il tronco vado a definire anche i rami all'interno della chioma. Poi deciderai se farne vedere qualcuno, se creare delle zone bucate oppure no. È importante questa fase perché così dopo non sarai in difficoltà. Ti faccio un esempio: se voglio un ramo scoperto, so perfettamente dove sarà la posizione corretta. Quindi con tocco sempre leggero vado a definirne lo scheletro. Quindi prima lo schizzo, chiamiamolo schizzo della forma intera dell'insieme, poi vado a definire dove sarà collocata la luce, nel nostro caso il sole, dopodiché parto all'attacco con il chiaroscuro, perché attenzione, ricordiamolo, l'albero va costruito con il chiaroscuro, come poi succede con qualsiasi figura nel disegno, va costruita con il chiaroscuro. Il disegno che ho fatto fino adesso è semplicemente un'indicazione di massima di come vorrei quest'albero. Adesso dobbiamo procedere e costruirlo davvero. Ora, mentre definisco un po' di fronde, mi devo ricordare di come funziona la luce. L'abbiamo visto prima. Con mano sempre leggera vado a definire il fogliame con dei segni che possono essere dei cerchietti, dei triangoli, dei segni molto gestuali, senza pensarci troppo. In questa fase non mi interessa la foglia in sé per sé, mi interessa dare volume. Vado a coprire tutta la zona in ombra sempre con questi segni molto dinamici, molto istintivi. E quando rilascio questi segni, quando vado a coprire queste zone, ne approfitto e ruoto la matita, così lei, mentre disegna, si tempera e mi rimane affilata. Guarda, i tratti che sto rilasciando sono questi qua. Come puoi vedere, non hanno la forma di foglie, sono semplicemente dei tratti che si intersecano e che non hanno una, diciamo, forma ben definita. Non sono dei cerchietti, non sono dei triangoli, sono un misto che mi fanno molto comodo per generare un po' di texture su questa chioma. Sicuramente quello che non devo fare è un tratteggio monotono come questo qui e molto sicuramente non devo poi cercare di sfumare con il dito, l'ho visto fare. A mano che procedo comincio a definire come voglio quest'albero, sempre con chiaroscuro o con tratti leggerissimi, vado a definire i vari ramoscelli, i pieni e i vuoti. Una volta identificate in linea di massima le aree in luce e le aree in ombra, vado anche a proiettare l'ombra della chioma sul tronco, che sarà la zona mediamente più scura. Come vedrai, la matita è sempre la 4B, è l'impugnatura che cambia. Mi avvicino più verso la punta, in modo tale che io riesca ad esercitare più pressione su carta e quindi più rilascio di grafite. Creo questa zona in ombra molto scura. Più renderai scura questa zona e più soleggiata sarà la giornata. Sembra un proverbio, non lo è. Significa che più contrasto dai alle luci e alle ombre e più fai intendere che la giornata è piena di sole, quindi tanta luce, tante ombre. E ora proseguo ad intensificare un po' e a definire per esempio questa zona. Qui mi piacerebbe far apparire dei rami che avevo preventivamente calcolato, essendo all'interno della chioma, quindi in ombra, li ho fatti scuri. Procedendo vado ancora ad aggiungere grafite, tratti in questa zona molto in ombra. Questo mi farà apparire la chioma sempre più voluminosa, sempre più tridimensionale.
Ora, dato che ho deciso che questa zona sarà folta e non ci saranno buchi, andrò a cancellare i rami che avevo disegnato prima come struttura. Non mi servono più. Le ulteriori fronde le vado a costruire considerando in realtà le proprie ombre proiettate. Come puoi vedere, ancora non vado a dettagliare le foglie, ragiono per masse. Come vedi, a mano che procedo, vado ad intensificare delle zone che già avevo scurito, perché mentre costruisco questo albero, mentre aggiungo della grafite, i valori cambiano. Quindi un'ombra che prima sembrava scura, in realtà, dopo aver aggiunto della grafite nella chioma, non risulta più così scura. È un gioco continuo di equilibrio tra luce e ombra. Ora, dato che dovrò scurire leggermente la chioma, potrei anche spargere un po' di grafite con il pennello, ma non lo utilizzerò perché in questo caso mi creerebbe un effetto un po' nebuloso, poco interessante a mio parere. Preferisco continuare questo albero continuando solamente con la grafite. Quello che andrò a fare sarà scurire leggermente tutto il bianco che vedo nella chioma, perché nel mio disegno, nella mia scala di valori, il bianco sarà assegnato al colore del cielo, quindi non ci sarà colore. E allora per contrasto vado a scurire questi picchi di luce, queste alte luci che al momento sono presenti nella chioma, piuttosto che bianche saranno color grigio chiaro chiaro. Ora che stiamo arrivando quasi al traguardo, ho cambiato matita, ho preso una H perché posso cominciare a dettagliare, quindi vado a definire delle foglie, dei rametti, mi serve più precisione e anche l'impugnatura è diversa. Come vedi, adesso finalmente la posso tenere come teniamo la biro perché mi serve un'impugnatura salda e ho bisogno del massimo controllo. Diciamo che mi destreggerò tra matita H per la definizione e matita 6B per intensificare gli scuri al massimo, per intensificare ulteriormente le ombre. Mi vedrai giocare con queste due matite. E adesso, in base a tutte le nozioni che ho buttato sul banco, vado avanti disegnando quest'albero fino alla fine del video. Così riesco ad accontentare chi mi chiede dei video un po' più lunghi in cui mi si chiede di far vedere tutti i passaggi. Se invece te ne vorrai andare, ti capirò perché questo è un video abbastanza lungo. Detto questo, spero ti sia stato utile, ci vediamo al prossimo e se hai un commento da lasciare, una richiesta da fare, falla pure che la leggerò molto volentieri. Ah, e ovviamente se questo video ti è piaciuto, fammelo sapere con un mi piace. Ciao!